Darò semplici baci di sutura, verserò saliva a ogni giuntura, sarò sbucciata e dolce ai denti. Ogni mattino ti coglierò un pugno di fiori dal selciato. Per te avrò aghi sempre verdi e sboccerò in inverno per bruciarmi. Un colpo di fucile e torni a respirare, muso a terra, senza sangue sparso, cose guardate con la coda di un occhio che frana, mentre l'altro è già sommerso e tutto si allontana. Gli alberi si piegano su un fianco, perdono la voce in ogni foglia che impara dagli uccelli e per pochi istanti vola. E quest'ultimo è un po' il desiderio di liberarsi di un peso, di una colpa che avevo nel sentirmi la domenica mattina nel luogo in cui non era mia madre, mia nonna e probabilmente le donne prima di me. Però in questi gesti che compio in qualche modo mi riportano in quello stesso luogo dove sono loro. Torno a immergermi nel corpo azzurro e buono di una domenica mattina, fraterna ad altri, senza capelli e occhi, muti come in un giorno di lavoro, per corridoi con altre ombre accanto. Ma in questo chiaro di saliva, cloro e seme, abbandonato ognuno la sua scorza, gesto dopo gesto entriamo bambini con un segno d'acqua in chiesa.